Allora, parliamone. Io vedo che molti amano Bluebird, ovviamente questa è un'opinione soggettiva. Eh, Però c'è bella, però non mi gasa, non mi carica, perché io credo che le opening ti debbano caricare prima di un episodio, no? E quindi tipo, per questo dico, la mia preferita di Naruto Shippuden è Silhouette, ma c'è anche Lovers, c'è anche Tsukino Kisa, ce ne sono un bel po', Heroes Come Back, però Bluebird, cioè, mi piace, però ce ne sono per me di migliori. E tipo di opening di Naruto ce ne sono tipo 20, ma cioè non mi ricordo il numero esatto, dico il numero a caso 20. Però io almeno 4-5 migliori di Bluebird, se dovessi fare una top, io metto poi parere personale.